Bella a tutti ragazzi, io sono Tioz E fatemi fare l'intro Siamo su MV2 In Cool Jeans Io sono in squadra con Flex Siamo contro Nubia e Elganja Che sono qua con me su disco da tutti e due Anche se Elganja purtroppo non lo sentiamo Tanto, però Nubia e Flex Ci sono, ma non salutano No, facciamo No, io ci ho salutato Ma prima stai campionando come dei cani Dai Flex, che lo perdiamo malissimo Si, in effetti Almeno uno ne hai fatto fuori Mamma mia, alleluia, Nubia Se Elganja ripiace la mano Stiamo perdendo E Flex Oh, hai forse visto Nubia, eccolo qua No, basta Eh, sai, non sono un pro di DQG No, io perché sono all'ispawn a memoria Ci ho giocato due anni di fila Mamma mia, ragazzi, vedete che giocatore pro player Di MV2, questo ragazzo Sono l'unico che c'è la connessione è da schifo Si Sono qui, sono qui Sono qui, sono qui No, come hai fatto a prendermi Madonna No, mia, di Blaze Ti usa qua a fare le big field Attenzione Ok, grandissimo Ok, grandissimo Siamo pari Non ti preoccupare, Flex hai 4 kill Esatto, grandissimo No, ma guardalo che sapeva già lo spawn Ma muori Nubia va Spawn trappone che non sai altro Andati Come faccio a non prenderti Questi sono i coppi morti che ballano Ciao Nubia Questo qui è il QG peggiore in assoluto Perché è aperto E se giochi A compendi Ti fa un casino No Sì Nubia, muori Muori anche tu Piangia La roba è che sempre gli atti del QG È che continua a farti punti Anche se Anche quando lo distinghi Non so cosa stavo facendo Non so cosa stavo facendo Porca puttana Yeah, mate That whole bang, what the fuck Oh, io non sono più buono Sono vecchio per queste cose Sono vecchio Bravo il ganja Questa lo stanno prendendo Noo Bravissimo Grande Grandissimo Bravo il ganja Grandissimo Bravissimo Lo stimolo Ok Ok, ok, ok Ok, io so arrivo Ok, che mi ha fatto hitmarker Ho aggiunto questa cosa Ho fatto Volevo provare il doppio noscop Uno alla prima Io ho fatto il doppio noscop Ma te sei host Io no E adesso No, ma io pensavo No, ma io ho allato Ma io ho troppe poche munizioni Spero che prendo l'altra Tipo anche il caricatore ha meno No, perché non Ma perché non ce l'ho più? Su, con la classe apposta Vabbè Vabbè Impossibile Eh, c'ho caricatore aumentato della cosa Non ci credo Della pistola E non del minzucchino Ho sbagliato lo spawn Noo Su, dici Su, dici Noo, sapevo che spawnava lì Sapevo che spawnava lì Eh, vedo Sono bene Sono bene Allora su, vieni, vieni, vieni Bravo Vai Flex, ci sono Entra, entra, entra te Chi è sto qui che gli ha fatto il marchio? Fuck the system Sì, ma se io dopo non devo sentire il compagno Eh, l'ho visto Dai, ma te la stai faccio? Vabbè, basta Questo qua è disrespetto Allora, metto una Claymore e mi ha auto-uccido No No, muori Muori Ma che te ne va Ma Seriamente Oh, mamma Pensavo fosse un collateral Ma cosa, collateral Che c'è un ciso Lui ha fatto collateral Beh, non proprio Oh, oh, oh Stavo scrivendo un messaggio Oh, doppio, non scopo Che sai che è curioso? Una macchina Ho visto anche tu Lex, è nostra, è nostra Eh, ma tanto la perdiamo subito Dai, Flex, fai qualcosa Oddio, come ho fatto un piallo al tu gentile? Eh, Dio, Dio Eh, lol Tattica a sparare a casa un wallbang? No Oddio Oddio E' vero che funziona? E' vero che funziona? Ah, me Lol Oh, lol Ma quanto sta durando sto Puggi? Ma come ha fatto questo wall? Really nigga, really nigga, really nigga, really nigga Guarda, è di qua Oddio Oddio Ma che è che butto le manate? Non io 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 perché Se no mi dà fastidio Eh no, non io Stavo tutto a comprensione Come ha fatto a fight shot che era in terra? Bella Ah, è il dungeon monster Mamma mia, questa è brucia, questa è brucia Ma che brucia cosa che ti ho sparato tre volte? Sei host, sei? Eh, sono host, non sono morta, ecco, altro che host No Sì No Mancava un pelo, mancava Non l'ho preso nessuno dei due Ah, bella così Ah, è stato sempre il gancio e basta io No Questa era bella Ma che bella Cos'è? Credo che abbiamo vinto Forse No Uh Resistono Deve essere abituato quando sei contro di me E appunto per quello ha detto Magari si sdraia Bella Carica No, l'hanno preso E l'abbiamo perso Coltellino No Ah, rip Vai, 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 Nubia Fai l'outro No E lo devo fare io allora? Eh sì Anyway E niente Come avete notato Gli Etiuts in squadra Facciamo schifo Mi sa che dovevo trovare un altro partner Vero, vero Per culpa di Flex che ho perso Ragazzi Da Flexor e Vieni a mangiare dalla zia? Eh? Vieni a mangiare dalla zia dopo Adesso? No, adesso Da Flexor e lo zio di Etiuts Vedete che ha preso le pizzette Assurdo Sì, ma noi dovremmo fare un altro qua Ragazzi da Dalla crew Flexor Nubia Il ganja E Aspetta Etiuts è tutto Mi piace Fatemi fare i soldi E sto troppo forte Esatto Bella Bella